Buongiorno, mattina, sempre mattina, papagio di Monelli, volevo vedere chi è che mi rompe la mattina. Chi mangia una volta, chi tira il bersaglio, chi vuole l'aumento, chi gioca a Sanremo, chi porta gli occhiali, chi va sotto un treno. Chi ha malattia, chi va a portapia, chi trova scontato, chi come ha trovato, na-na-na-na-na-na-na-na-na, ma il cielo è sempre più pronto. Stanno in compagnia! Quando l'appetito c'è, io mi sento come un re. Grazie per cambiare, buon futuro. Quando l'appetito c'è, mangia sempre. Fatto, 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 fatto. Ti brinna? Guarda, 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 a lei fa una risa, guarda, però, con la fetta del salame che è come il cane. Girati, girati! Nicole, vedete la prossima Rolli. Italia? Italia? La maionese ci hai messo? Che scappo, guarda, tutta dietro, che schifo. Com'è lo fumante? Vino, vino. Com'è? Te lo vuoi bere? A che cosa si brinna? A me parli. Obbino. Ma fai schifo! E' il nero d'avola? Io rimasto senza più sensibilità. Adesso pure ci fermiamo per un'altra. E' il sale. Farai lì. Sì, ma? Pannino, sale e maionese. Benissimo. Però, mani sempre. E' rollo. Adesso? Allora, vero? Allora, vero? Allora, vero? Allora, vero? Allora, vero? Allora, vero? Sei paura di ingassare? Hai a meno di ventare? Non voglio dare a me e mangiare a me. Finché l'appelito c'è? E poi come aprono? Allora, quando compriamo quello nuovo, poi arrivo. E' più di 150. E' taglia. Sì, è più. Mentre gli altri lavorano la missa al mare. Sì, il problema è che così mi ha bruciato solo la faccia. E' con gli occhiali da sole, tra l'altro, quindi. Non manca che lo stupo. Bene. Qui, andiamo via, andiamo via, si è fatto mezzogiorno. Mangiamo. Io te l'ho detto che erano già sedi, vabbè. Vai via per piacere, bastati. Bruta pefana picorona. Che già nel sognato. Stiamo tutt'errore. Bruta pefana, capisci. Non ce lo tenete? Dai, dammi il piatto. Mettere la sera e dammi il piatto. Guarda. Non mi hanno messo di bottiglia. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Tu sembri a capino alla sera? Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Cosa c'è con le macchie nere? Dove? La variella. Basta, sparecchiamo, ora lavorano, ora orano, ora noi riposiamo, perché abbiamo lavorato fino adesso. Siamo, mangiamo tutti insieme, che a tavola ci si vuole un po' più bene, tutti a tavola!